Fortnite ha appena aggiunto la skin più grande del gioco Il pollo gigante! Tra tutte le skin dei Griffin non mi sarei mai aspettato il pollo gigante Mi aspettavo Lois, Stewie Robot, che ne so, qualsiasi cosa, ma... Ma non il pollo gigante Che tra l'altro nei social tutti stanno scrivendo e tutti stanno mostrando che è la skin più grande del gioco E io sono curioso di provarlo adesso Ok, mi sono ricaricato i V-Buck e se voleste farlo anche voi ricordate di inserire il codice PASOX E non importa se in grande o in piccolo non vi è nessun costo aggiuntivo Vai, acquistiamo! Ed eccolo qua, sempre pronto per un'altra lotta Che tra l'altro, ora che ci penso, la skin del pollo ce l'avevano spoilerata tra virgolette All'interno del backpack di Peter Griffin Ed eccolo qua, lo stiamo vedendo in questo preciso momento L'episodio dove si prendono a botte fino alla fine dell'episodio Vorrei vedere le emote Gli occhi! Dove sono gli occhi? È impossessato dalla pizza Bene o male su queste emote ci sta bene Ma io voglio vedere le emote, eccole qua Io voglio vedere le emote, quelle Ecco Ma tutto il culo fuori Cioè questo è persino più grande di Gaff Che già Gaff è gigantesca come skin Ma che roba! Dai! Cioè questo culone del pollo E si sono fatti poi problemi per fare Peter Griffin classico Cioè con la panza Con il pollo se ne sono proprio sbattuti Beh, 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 cattivissimo Oh no Oh no Ok, è sempre rotto Però è bellissimo sul trono Con il culo per terra Ma adesso vediamo In game è davvero così enorme, così gigante? Beh, scopriamolo Oh mamma mia Si prende letteralmente il 25% dello schermo Beh, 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 beh È veramente bellissimo da usare Eh, stavo facendo le capriole però, gioco Io aspettavo i uccelli là Il bundle nello shop Ma non mi aspettavo Lui Nessuno se lo aspettava Mi sta fregando il forziere Mio! Vai pollo, vai pollo! Ok Adesso io mi chiedo Come fanno a non vedermi? Sono questo titti gigantesco In mezzo a un sbagliato tasto! Di nuovo! Fermo! Facciamoci le cure Con calma Olè Adesso è perfetto così Che se poi non ricordo male Il pollo fa anche pace con Peter Fa anche la cena con la moglie del pollo gigante Però poi litigano di nuovo Se non erro Ah, giusto perché Entrambi volevano pagare la cena E quindi litigavano per quello Eeeh Mi serve solo il medaglione Arriva qualcuno No Non mi si è arrampicato Ah Spider Gwen Poverina Si sarà trovato sto pollo gigante Vederlo da fuori secondo me Fa un po' paura Cioè Montage Eeeh Mannaggia Oh Ti ritrovi sto pollo gigante Dietro l'angolo In primo piano Un po' ti caghi secondo me Ma ci entra nella macchina Beh Dai Mamma mia Quanto è cattivo dentro la macchina Che paura Madò Pensavo fosse un cecchino Invece Eeeh L'auto Eeeh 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 Sono il pollo cattivo Eri qua Deadpool Spacco tutto si chiama Bel nome Il nome che doveva essere Della skin segreta La prima skin segreta Ma poi era Il visitatore Qualcosa di bello Qualcosa di bello Eeeh Non me lo prende Non me lo prende Chi è scansionato? C'è qualcuno? Oh C'è qualcuno Grazie bot No Ti ho visto Eeeh Non ti puoi nascondere così No E dai Ok No Io adesso devo assolutamente Vedere nella scatola Vai Ah Però Dai Almeno scompare Poi appena mi abbassi Va che bel pezzo Di codona Che c'ho Per me diventa un eroe Chiunque Vinca i tornei Con questa skin Su Fortnite Per me è un eroe Con questa skin È come avere 300 medaglioni Per tutto il tempo Devo soltanto Modificarmi un attimo Il fucile di precisione Perché non ho Non c'è nessuno Ok Non ho il mirino C'è qualcuno C'è un altro tizio Con il medaglione È dentro Magari prende il bot Come nemico Sì No Pollo Ah Ah Un po' mi dispiace Sono il pollo Gigante Invisibile Comunque no Devono assolutamente Ennerfare Questo fucile a pompa Cioè È diventato Un po' noioso Il gioco Che il meta Sia sempre Questo fucile a pompa Odio eliminare Una persona Così facilmente Grazie a quell'arma Lo detesto Eeeh Andiamo Andiamo Muoviti Non farò arrabbiare Il pollo gigante Guarda come sono Come lo guarda Ma no C'ho pure la ruota Bucata Ma che è successo Ma c'è qualcuno Ah Eccolo Bravo bot Tienela lì Tienela lì Spaventala Fammi passare Ok Ma mi ha ucciso il bot Mi ha ucciso il bot Anche la spazzolata Come ci sta bene Più o meno Entrano tipo Tutte le braccia Nel culo però Quelli sono dettagli Allora c'è un altro tizio Ah Eccolo là Quello col medaglione Annaggia Aspetta Qui è stato culo eh Anche bravura Ma soprattutto culo Alla fine è questo Fortnite Culo battle royale Pollo volante Allora quel pompa No Doppio medaglione Ne ho quattro Eeeh Ma mi sa che mi vede Tutta la lobby Eccoli Signora Signore Ma che è oggi Oh So un mirare Strano Vi spacco la console Se vi permettete di dire All pc Eh ma I controller hanno la tua mira Non vi Non iniziate a dirlo E ve l'ho dimostrato 800.000 volte Che non è così Ma quanto sono arrabbiato Guarda che Guarda Un minaccioso Fa paurissimo Questo pollo Un po' brutto Che qualcuno Deba giustificarsi sempre Adesso su internet In qualsiasi campo Non per farsi videogiochi Che se E' bravo in qualcosa Deve giustificarsi Perché se no Ogni volta nei commenti Arrivano i 300.000 rosiconi Che vanno a dire No E c'è questo No Non è vero Non so più forte io No ma quelli sono scarsi Quindi per quello ce l'hai fatta Listo Automira Scusate per questa lamentela Ma Bisogna parlarne ogni tanto Perché purtroppo Internet sta diventando Un posto magico Magico però In modo senzano Cattivo Bravo cura E che facciamo? Io rimango qua eh No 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 Come fa a non colpirmi? Sono letteralmente gigantesco Lo posso capire No Ecco qua la tua mira Eccola qua Non può morire qui Il pollo gigante Mamma mia Quattro di vita Un po' me la sono cercata eh Perché Ho tutti i medaglioni No ne ho quattro E quindi per quello Tutti mi vedono Sono già bello visibile Per tutta la mappa Le cure Qui ci sono sempre le cure Vai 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 Pollo vai Olè Oh E non ho neanche Molti di pari Che faccio? Ah il cerchio Poi finisce qua Dove sto io Più o meno Bel problema Ma tanto io lo so Che muoio Dove hanno cecchinata cose a caso Io lo so Eccola qua Mamma mia Ma nel E nel cespuglio Dai Dai che stai Campionando malissimo Qua Guarda io adesso Ti guardo Perché voglio Che tu non vinca Solid Snake Voglio che tu non vinca Dai Vai Valeria Forza Valeria Forza Valeria Oh Giustizia è fatta Brava Sono la batteria E voi Che cosa Stavo uscendo un rutto enorme Che cosa ne pensate Di questa skin La comprereste E' un bel malo Su questa skin E' un pay to lose Perché E' veramente gigantesca Non mi fa morire da ridere Perché E' un pollo gigante Dai Noi ovviamente Ci vedremo molto presto Con un dolcissimo E' carnissimo He hei Go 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 Grazie a tutti.